Scusate Senti come la parte, senti come schioppa. Ma perché c'è il gas? Sì, allora, c'è il gas. Ma che c'è? Ma ci sta che tiene? Mettici una pezza. Non c'è il gas. Ma perché c'è il gas? Non c'è il gas. Ma che c'è il gas. Ma che c'è il gas.